Presentata questa mattina a Pozziglia, all'interno della sala convegni della fondazione Neuromed, la prima edizione della Gran Fondo Filignano, gara ciclistica dedicata alla mountain bike, si svolgerà domenica 28 settembre nel comune della Valle del Volturno. L'appuntamento sportivo è stato organizzato dall'associazione dilettantistica Yapka-Yapka di Filignano, con il patrocino della fondazione Neuromed. Associazione è nata ormai da 10 anni, come spiegato dal presidente Pietro Verrecchia. Si è cominciato per scherzo e dalla bici da corsa si è passata alla mountain bike. La mountain bike i percorsi erano pochissimi all'inizio, e che ci siamo detti perché non riscopriamo un po' i ditratturi, mulattiere, era una cosa molto grande perché è tutto richiuso, pietre, boschi. Ci siamo messi tutti quanti, gli amici, gli iscritti, hanno partecipato tutti, con buona volontà si è riuscita a ripulire oltre 40-50 km di tratturi. La gara si snoterà su di un percorso di 44 km, con un dislivello di circa 1500 metri. Per i meno allenati e per gli amanti della semplice passeggiata, ci sarà il percorso escursionistico della lunghezza di 30 km, come spiegato anche da Lorenzo Buffarini. I percorsi sono due, uno si sviluppirà su una distanza di 44 km, con circa 1550 metri di dislivello attivo. Questo è riservato a chi ha più allenamento e chi ha una preparazione maggiore. Per gli altri che sono cicloescursionisti, possono optare per il secondo percorso, che ha una distanza di 28 km, con 850 metri di dislivello. Manifestazione sportiva, importante anche dal punto di vista turistico e della riscoperta del territorio, come precisato ai nostri microfoni dal Presidente della Fondazione Neuromed, Mario Pietracupa. Valorizzazione del territorio, grazie ai cittadini che si impegnano, tanto è vero che questo percorso che si farà con questa gara regionale bellissima, tra l'altro devo dire, anche molto, direi, competitiva, ha visto l'impegno dei cittadini per la pulizia dei sentieri, per la segnaletica, che è stata fatta appunto sulle nostre montagne.